Ecco adesso è partito tutto Sandro! Lo voglia! Lo voglia! Temo l'amore! No! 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 Con il pigiama! Grazie di giochi! Ma nel tempo non vivo il papà! Si! Immagino per te! No! Si! No! E Sandro è partito! No! No! Non sto parando! Non sto parando! Non sto parando! Non sto parando! Ma non sto parando! Non sto parando! Ma dentro? Ma fuori? No! Vai! Vai, vai! Vem! Come, dopo! Conta me! Intanto Ademiana mi non mi garamai abbia già! Intanto! Intanto! Grazie a tutti.